e che onore che onore oggi abbiamo anche la nostra carissima simpaticissima grandissima ciao momi qui al nuovo disco poseidon club ciao momi ben arrivata buonasera anche a te benvenuta benvenuta un saluto da djfox grazie per essere passata qui a farci un salutino mo ti metto anche il tappetino rosso eh momi è la è la per tuoi per tuoi sabrina j'adore j'adore questa storia chansola ciao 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 ho ciao Sous-titrage ST' 501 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 Sous-titrage ST' 501